Cazzo di Buddha, lì sta crollando tutto, non vedi là? Ma che cazzo fai? Ya voi, grande ebreo! Stanno costruendo un bunker per custodire il mio libro sul Mein Ma Kampf. ficcatelo in culo, sto costruendo il magazzino per l'erba, non per la tua E merda! non mi ingabbia in gola, ha già detto che ci avrebbe aiutato. Intonaccia di merda. Porca di quella troia, ma che cazzo c'è in testa? Scusate ragazzi, mi stavo facendo un secone guardandomi in questi 1000 specchietti. Cosa ne pensi, tesoro? Non è un piacere per gli No, occhi? merda, guarda che ce la faccio tutta scherzare in sbuba. Siete i poveracci, adesso prendo la trave e ne ho letto. Bastardi. Finocchio, che cazzo sto facendo, stronza? Questo è per me stesso. Raga, la serra, cazzo! Merda, quel freccio bastardo ce l'ha distrutta! Minchia, adesso la gancia dove la mettiamo, frocio? Non rompere i coglioni, sto ammirando la mia bellezza. Comunque adesso venite tutti a casa mia a fare un'orgia. Ebreo, ebreo, ebreo! Tu dovresti essere impiccato, Sei Yah! stronzo di merda, Vattene! stronza! Ce l'abbiamo fatta, Steve! Finalmente riusciremo ad acchiappare quegli stupidi puffi! Sì, certo, però io voglio capire perché hai portato il gatto di Il merda! gatto è più importante di te! Nel caso precipitassimo con lui, cadremmo sicuramente in piedi! Ora muoviti! Dai, dobbiamo continuare a muoverci! Ma Muoviti, muoviti! che cazzo Pedala, vuoi? pedala! Devi Basta, pedale, schiavista di pedala, merda! pedala, Cazzo! Se vuoi imparare a volare, succhiami l'uccello, capito? Ah, quanto sono bello! Se solo potessi scoparmi da solo. Vorrei penetrarmi e sentire le profondità del mio essere. Guarda che bel faccino. Ma che bel culetto. E tu chi sei? Sono un folletto gaio dei boschi, mi chiamo Brazza. Se tu sei proprio il tipo di troione che stavo cercando con quel tuo bel pene lì dietro. Oh, ma come sei romantico! Vuoi dire che percepisci il livello della mia troiaggine? Ma certamente, scommetto che te lo butto tutto nel culo. Ti sono piaciuto, tesoro, ma lo sai che più ti guardo più sembri troia? Sì, ora hanno tutto dilatato. Lo sai cosa facciamo? Adesso prendi lo specchietto e lo metti nel culo. Per oggi bastano, dopo 25 round di sadomaso sono a pezzi. Porca troia, guardami, adesso sembro un troiane bulgaro. Invece no, mia camputè! Si continua, te lo metti nel culo! Ma no, si romperà dentro e poi mi faranno male le schegge. Mi vuoi lo specchio nel culo e se si rompe non mi interessa, sarà più bello. Va bene, due gocce di lubrificante e speriamo in bene. Alla fine anche la zebra, ma per fortuna lo specchio non si è rotto. Mi sanguinava tantissimo come le mestruazioni mensili. Minchia, ringrazia che sono ubriaco, se no lo smontavo. Avido ebreo, diventerai sempre più Di frocio. sicuro tu sei più frocio di lui, nazi di merda. Io frocio? Starei scherzando, io faccio parte della razza ariana. Rassanale, riesci a metterti cose nel culo come questa troia? Non dire cazzate, che nessuno riesce a mettersi più cose nel culo di lui. Non ascoltare quel nebro chiaruto. Proprio così, sono entrato nel Guinness dei primati, ma adesso basta mettermi motosega accesa nel culo. No, no, mon ami, siamo solo Cos'altro all'inizio. vuoi mettermi nel culo? Cominceremo con i trattori, poi con cose sempre più grandi ne spa e il tuo culo si dilaterà tanto, tanto! Siamo arrivati alla cima del faro e poi ha cominciato a piantarmela nel culo. Ho ancora i graffi della pietra. Madonna, quanto sei frocio. Raga, questo sembrerebbe un frocio malefico. Continuerà a piantarti le cose nel culo finché non morirai. Esatto, e questo è il mio obiettivo. E quando morirai gli mangerò le palle. Adesso la prossima tappa è la tua rifle. No, le mie palle lisce come il marmo, non le avrai. Frocio, aspetta che guardo se ho qualcosa da darti per toglierti quello schifo. Questo comunista di merda. Presto, prendilo e nascondilo nel culo. Qui, in questo momento. Non preoccuparti, Frocio, tutto si sistemerà. Prendimelo fino alla gancia. Ehi! Ma cazzo, così si sballerà come una pigna! Che buoni questi muffin! Perché non te li infili nel culo così, per diletto?
Va bene, tanto ormai. Meraviglioso, meraviglioso, sì! Stiamo saltando come dei coglioni, guarda, guarda! Sì, ma perché ti ostini a portare questo gattaccio, vecchio bastardo? Muoviti, prima li prendiamo, prima ce li sniffiamo, su, veloce, veloce, veloce! Smettila di urlare, drogato! Ma cosa cazzo hai fatto? Adesso è fuori controllo! Merto cazzo, drogato di merda! Adesso che sei messo così, ne approfitto e ti metto un gramo nel culo! Ah, povero Frocio, quanto mi dispiace il tuo piccolo anno dilatato. So io cosa fare, leggi il mio libro, smetterai di essere Frocio e così ti si staccherà di dosso. Mignà, nazi, ti ammazzavo te in Scotlandia. Ecco, bravo, bravo, uccidi quel nazista di merda. Ne ho avuto un'idea, mon amour, perché non venite tutti da noi a fare una bella orgia? Da noi? Ma io pensavo fosse solo una botta e via. Non preoccuparti, Frocio, mentre voi cazzeggiavate ho costruito questa cosa assolutamente inutile. Forza le bruce, aiutiamo questo Frocio, dai, dai! Gna, che palle! Oddio! Raga! Oi! Mignà, raga, c'ho paura, questo sfida l'energia della gravità! Ma il mio pene è penetrato nel tuo cranio! Oh, ecco cos'era che spingeva dentro il mio cervello, non muoverti, ti prego! Le odici hanno già attaccato una calotta cranica, non c'è via di scampo! Guarda, Francia, non ho trovato proprio un cazzo, guarda, mi dispiace, più o meno, però, Cos'è colpa mia? Ho colpito la zona del linguaggio del cervello. Raga, comunque dobbiamo per colpa del Frocio andare a prendersi l'erba al fiume, però, sì. No, raga, lo so, se mi passa lo sballo muoio, che si fa? Spero solo che non ci sia quell'eleonomane in giro per i boschi, però. Ti prego, andiamo prima che mi metta altre cose nel culo. Cazzo che entro là dentro! Dai, Frocio, non rompere i coglioni! Ma se vedo un tronco me lo ficca nel culo, come quella volta che mi ha messo un vaso pieno di api! Va bene, allora, noi andiamo da quella parte che è più figo, dai, su, andiamo, vai! Bravo, bravo, ma io avevo già adocchiato un leproto che saltellava allegramente, sai? Steve, mi stai ammazzando lo sballo! Se sento ancora di pronunciare la parola gatto, te la infilo su per il culo, mi hai capito? Come vuoi, vecchio bastardo? Adesso portiamo questa cosa nel bosco perché il gatto ci ha suggerito così, quindi non rompermi i coglioni, andiamo! No, quello che non schifoso in Frocen, lo dovrò bruciare su rogo! Droga fresca! Ah, porca puttana, guarda dove andiamo a finire per colpa di quell'ebreo schifoso Frocio. Mignà, ti lascio a te la puff sanguinante. Sì, questa nazista di merda è una rottura di coglione. Adesso però stiamo attenti perché potrebbe spuntare quel cazzo di aeronova. Pumusetta te stronzi blu! Perché quella troia? Disperdetevi, disperdetevi! Pompa, coglione, pompa! Siete mia droga! Ma che schifo, cos'è sta cosa, cazzo? Mignà, sembra quello che ho vomitato ieri sera davanti alla disco. Beh. Ormai siete mie, piccole droghe blu! Adesso vi metterò nel sacco e vi mangerò! Ma quella merda lei ha preso i miei amici! Beh, almeno vedi il lato positivo, non te li dovrai più infilare nel culo, no? Ne spa? Già, però tu nel culo mi infilerai cose ancora più grosse! Ma no, lasciali stare, almeno non te li dovrò infilare nel culo, no? Meglio loro che altro, sono i miei amici. Ma cosa dici, materassi, i lavatrici sono molto meglio. Io non lo sopporto più, questo pisello brutto. Senti, maledetto stronzo, non rompermi i coglioni mentre sto facendo la mesta, capito? No, ma io mi domando, tu c'hai 20 anni, guarda come ti ha ridotto la droga. Quella meravigliosa droga, vorrai dire, che adesso noi ci snifferemo. Ma quel bastardo se li vuole sniffare. Guarda, perché non te le infili nel culo? Opla! Che palle. Questo marchingegno mi aiuterà sicuramente a salvare i miei amici. Guarda, Steve, il gatto sguarirà qualcosa! Ma te ne vai? Che cazzo soffia? Ma giù al contrario! Ma queste sono le anfetamine di venerdì, che schifo!
non ce l'abbiamo fatta. Preso! Dove credevi di andare tu? Adesso finirai sniffato insieme a tutti gli altri. Che dici, scusa? Che vi snifferò per bene. No, adesso te li infetti nel culo a tutte le tue. Smettila di vaneggiare, stupida cima parlante. Non sto vaneggiando, sono solo un arrapato focio malefico. Adesso io ti plumberò. No, lasciami. Ma perché sei staccato da me? Ma cosa ne so io, scusa. Basta! Oh, adesso sì, mio! Testa! Minchia, qua c'è un buffo che non c'entra un cazzo. Trovalo su. Però nel profondo del culo mi manca. Ma ti infila la cosa grossa nel culo, cazzo dici? Sì, hai ragione. Però dal culo è riuscito ad arrivarmi fino al cuore. E poi mi manca la sensazione del suo pene nella mia testa. Frocio, rimani sempre un frocio ormai, però ti vogliamo bene lo stesso. Noi non è vero, però Frocio ti do un'occasione, l'occasione di convertirti e diventare reano, che ne dici, ti va? Oh, maledetti puffebrei, prima o poi conquisterò il loro maledetto villaggio.